Ah, a me che è stato insieme? E tu? Sei in maniera? Quindi un amore speciale? E un amore anche fatico? 10 km, il più di più è nel prezzo di un filo. Ma dovete? Maslantino, sempre! Le trote, la patiglie lamparie, per la vento insieme. Le trote, la patiglie lamparie, per la vento insieme. Le trote, la patiglie lamparie, per la vento insieme. Le trote, la patiglie lamparie, per la vento insieme. Le trote, la patiglie lamparie, per la vento insieme. Le trote, la patiglie lamparie, per la vento insieme. La patiglie lamparie, per la vento insieme.